buon pomeriggio e benvenuti per il TG delle 15. Come ogni pomeriggio abbiamo un ospite qui con noi in studio. Oggi c'è Filippo Juvarra, programmatore artistico dell'Orchestra di Padova e del Veneto. Buongiorno. Grazie intanto per essere qui con noi. Lei è qua per presentarci la nuova stagione. Sì, la stagione che comincia con il Don Giovanni di Mozart il 12 ottobre all'Auditorium del Conservatorio Polini. Benissimo, con Filippo Juvarra avremo modo di parlare più tardi. Adesso andiamo avanti con la parte più tradizionale del nostro telegiornale, con la cronaca. Alcuni giostrai ritenuti responsabili di varie rapine in Veneto sono stati arrestati dalla squadra mobile della Questura di Padova. Il blitz è stato operato ovviamente con la collaborazione della squadra mobile trevigiana, ma sentiamo i dettagli da Elena Mattiuzzo che ha seguito per noi la vicenda. Buon pomeriggio Elena. Buon pomeriggio Francesca. DC Bene si chiude quindi con l'arresto di 3 giostrai italiani residenti appunto nel Trevigiano. Il cerchio attorno a questa organizzazione criminale dedita alle rapine a istituti di credito, quindi nelle banche. In un blitz messo in atto questa mattina dagli uomini della squadra mobile di Padova, che hanno collaborato con i colleghi trevigiani come specificavi tu, sono stati fermati nelle loro abitazioni i fratelli Diego e Massimo Levanovic, che sono residenti rispettivamente a Cessalto e Carano San Marco, e Moreno Maio, che risiede invece a Trevignano, quindi tutti e tre nel Trevigiano. L'operazione The End 3 è di fatto la conclusione di una serie di indagini iniziate nell'estate del 2009 che avevano già portato all'arresto di Michele Contin, noto maestro di musica padovano, e Maurizio Bettio e dei loro complici. Maggiori dettagli naturalmente nella edizione delle 19. Grazie Elena e buon lavoro. Andiamo avanti con la cronaca. Ha fruttato un bottino di 25 kg di oro lavorato la rapina compiuta questa mattina ai danni di un laboratorio Orof a Bolzano Vicentino. 3 malviventi con il volto coperto e con una pistola hanno atteso l'arrivo dei coniugi titolari del laboratorio Iride e poi li hanno bloccati e costretti ad aprire l'azienda. Una volta all'interno i banditi li hanno legati, quindi hanno prelevato l'oro e sono scappati. Secondo una prima stima l'oro ha un valore di circa 600.000 euro. E tra le 130.000 persone che in Veneto cercano lavoro, molti immigrati regolari. Lo ricorda il governatore Luca Zaia, che plaude a chi ha contribuito alla crescita economica della regione, ma ribadisce che in questo momento immigrati di nuovo ingresso però non ne vogliamo. Zaia evidenzia, è una bugia, che non ci sono veneti tra i 130.000 disoccupati che non vogliono fare gli operai o i camerieri, tanto più che anche da questa attività sono stati estromessi. E un uomo che viaggiava a bordo di un furgoncino è rimasto bloccato nel guado del Cellina Meduna a Zoppola, in provincia di Pordenone. È stato salvato la notte scorsa dai vigili del fuoco di Pordenone. Attorno alle 3:30 l'uomo, nonostante le violente precipitazioni di ieri, i fiumi in piena e la sbarra abbassata, ha cercato ugualmente di guardare il corso d'acqua per raggiungere la sponda di Cordenons, sempre in provincia di Pordenone. Giunto a metà strada il mezzo è stato completamente sommerso dall'acqua e l'uomo si è salvato solo grazie all'arrivo tempestivo dei pompieri, che lo hanno messo in salvo ma che non hanno potuto, ahimè, recuperare il veicolo. I vigili del fuoco lanciano allora un appello affinché gli automobilisti rispettino nel tratto il divieto di accesso ai guadi quando le sbarre sono abbassate. Riforme, federalismo, rinnovamento della politica. Questi temi affrontati a Treviso per il terzo incontro della settimana dei cattolici trevigiani. Tra gli interlocutori anche il vice segretario nazionale del Partito Democratico Enrico Letta. Vediamo servizio. Per noi cattolici è chiaro che il dato principale è quello di affrontare una stagione così difficile tenendo fede alle nostre concezioni, alla nostra storia, alla nostra cultura, e quindi lo facciamo anche all'interno di quest'ottica che diventa quella prevalente. Siamo all'interno di una crisi che speriamo sia superata. Sappiamo che tutto non sarà più come prima e quindi ci sono comunque dei comportamenti che hanno bisogno di fare oggi più riferimento di prima al concetto di vera democrazia. Soprattutto nel nostro paese il contributo dei cattolici è stato essenziale per la nascita e la crescita del sistema democratico. Ripensare oggi la democrazia diventa allora per i cattolici una sfida per un rinnovato impegno in politica. La 24esima settimana sociale dei cattolici trevigiani vuole proprio affacciarsi sui temi scottanti che hanno acceso il dibattito e attraversato lo scenario politico estivo, dalle riforme al federalismo, dagli scontri tra i poteri dello Stato all'esigenza di un immediato intervento per uscire dalla morsa della crisi. Intanto deve essere un impegno sul tema dei comportamenti, in un momento nel quale
il paese è attraversato da comportamenti tutti così sguaiati, tutti così portati più allo strappo e alla divisione piuttosto che alla ricomposizione, credo che il ruolo dei cattolici sia un ruolo fondamentale proprio per tentare invece la ricomposizione, usare parole di unità, usare parole sobrie in un momento nel quale invece tutti urlano. Questo secondo me è un primo punto essenziale e accanto a questo essere ancorati ai temi concreti, alle questioni concrete e ai grandi temi dell'interesse generale del Paese. Ho l'impressione che talora in queste situazioni ognuno cerchi il proprio interesse particolare o corporativo, cercando di salvare la sua, porzione di bene, non il bene comune. Ora credo che i cattolici da questo punto di vista devono avere prima di tutto questa convinzione forte, che si lavora per il bene non di alcuni ma per il bene di tutti. Ecco, in questo tutti poi c'è sempre stata una particolare attenzione alle fasce che sono più svantaggiate. Si è presentata pubblicamente alla città con un evento pubblico al Caffè Pedrocchi l'associazione ECC International Onlus, una realtà che mira ad aggregare, integrare e sostenere le famiglie e le persone con malattie rare. Un'occasione per presentare la struttura e le finalità dell'associazione, il nuovo sito e il progetto di uno sportello internazionale sulle malattie rare. Michaela Faggiani. Non siamo in tanti in Italia perché siamo solo 23 casi, tutti abbastanza giovani perché il più grande ha 30 anni. Siamo tutti molto diversi, uniti dalla nostra malattia che è un grandissimo svantaggio per determinate situazioni, come può essere nel mio caso muoversi, quindi andare in giro, perché nel mio caso specifico ho problemi di vista, però porta anche tantissima gioia e tantissima unità fra di noi. È dall'esperienza di malattia e vita di Giulia che è nata l'associazione EEC International Onlus, con l'idea non solo di sostenere e promuovere la ricerca di questa come di altre malattie rare, ma anche di unire le famiglie e le persone che soffrono di queste patologie. Innanzitutto la capacità comunque di riunire sicuramente delle famiglie in un progetto di linee di protocollo, nel senso che da questo momento noi dichiariamo ufficialmente il nostro lavoro eseguito in tutto un percorso annuale, identificando dei centri di expertise in Italia e non solo chiaramente, che potranno così confrontarsi per la tutela del malato e delle famiglie in quello che è un percorso poi di crescita. Sportivi, medici, autorità cittadine e gente comune erano in molti diversi presenti all'evento di presentazione dell'associazione, perché sia dallo sport che in ambito medico-sanitario è possibile fare qualcosa per migliorare la vita delle persone e delle famiglie che affrontano le malattie rare, chiamate orfane proprio perché poco appetibili per la ricerca e la sperimentazione clinica. Ci sono alcuni problemi degli occhi, come quelli collegati o prodotti dalla sindrome EC, che sono ancora difficili da aggredire, che probabilmente richiederanno terapie a base di cellule staminali, che prevedono l'utilizzo di cellule staminali adulte. In questo campo siamo fortemente impegnati nella ricerca e quindi direi che questo sintetizza il motivo della mia presenza qui. E siamo arrivati al momento della chiacchierata col nostro ospite, ve l'ho presentato prima, ve lo ripresento. Con noi in studio oggi c'è Filippo Juvarra, che è il programmatore artistico dell'Orchestra di Padova e del Veneto. Grazie intanto per essere qui con noi. Grazie a voi. Lei ci presenta la nuova programmazione. Sì, la stagione dell'Orchestra Padova è una parte dell'attività dell'orchestra, perché l'orchestra svolge circa 120 concerti all'anno in Italia, all'estero, in regione. La stagione a Padova, che giunge alla 45esima edizione, è una delle iniziative più importanti nell'ambito dell'attività complessiva dell'orchestra. La inauguriamo, dicevo all'inizio, il 12 ottobre con una replica il 15 con il Don Giovanni di Mozart in forma di concerto diretto da Claudio Dastevi. È la conclusione di un percorso dedicato alle opere di Mozart sul libretto di Da Ponte. L'anno scorso l'avevamo inaugurato con Così fan tutte. Anche in questa occasione ci sarà un'anteprima per i giovani l'11 ottobre al Cinema Teatro MPX, che è un'iniziativa particolarmente cara perché anche l'anno scorso ha visto una grandissima affluenza di giovani studenti a questa proposta. Poi la stagione si articola in un programma complessivo di 15 concerti che arriva fino a maggio, e l'articolazione di questi concerti presenta una grande varietà. Ci sono programmi
paese, non solo quello dei grandi nomi del concertismo internazionale, ma anche la ricchezza dei programmi, così che della musica del classicismo viennese, quindi i grandi classici Haydn, Mozart, Beethoven, ai quali l'orchestra è largamente affezionata, si arriva fino alla musica contemporanea. C'è una grande iniziativa fuori stagione. A conclusione della stagione, il 28 maggio, Rudolf Buchbinder eseguirà l'integrale dei concerti di Beethoven in 2 concerti che hanno luogo nello stesso giorno, in omaggio e in ricordo di Peter Mag, che è stato il nostro direttore principale nel 10° anniversario della scomparsa di Peter Mag. Questa è anche un'iniziativa legata alla neonata Associazione Amici dell'Orchestra, che è un'associazione così che si affiancherà e speriamo sostenga le attività dell'orchestra al meglio. Ci sono progetti che secondo lei sono significativi? Sì, i progetti più significativi sono questa espansione dell'orchestra verso gli ambiti sinfonici, quindi verso repertori che comportano anche un organico più ampio, come le sinfonie di Brahms. Quest'anno appunto abbiamo in programma con Thomas Dethmeier la 4ª sinfonia, poi Thomas Dethmeier, che è uno dei grandi violinisti del panorama concertistico, eseguirà nello stesso concerto il concerto per violino orchestra, e Massimo Quarta invece con Enrico Bronzi esegue il doppio concerto per violino e violoncello orchestra, per completare appunto questa integrale brahmsiana. Ma c'è anche, non so, un concerto tutto dedicato alla musica boema con Smetana e Dvorak, che anche questo è un concerto che presuppone così l'approdo dell'orchestra verso un organico più ampio, che consenta così anche il confronto con le pagine del sinfonismo romantico e tardo romantico. C'è un omaggio alle celebrazioni di Schumann, a quelle di Liszt e a quelle di Mahler, con la presentazione del Canto della Terra di Gustav Mahler, appunto in occasione appunto del 100° anniversario della morte di Mahler. C'è una novità per quanto riguarda gli abbonamenti? Gli abbonamenti sono articolati in fasce molto flessibili per consentire appunto anche a chi non vuole seguire tutta l'attività di partecipare comunque a un'attività importante dell'orchestra, quindi su questi comunque rimando al nostro sito, che è www.opvorchestra.it, nel quale si trovano anche tutte le indicazioni. Gli abbonamenti sono ancora in corso di svolgimento presso la sede del nostro ufficio in via Marsilio da Padova 19. Questo sarà possibile fino al 2° concerto. Il primo concerto, ricordo, è questa grande opera, il Don Giovanni, in forma di concerto, il 12 ottobre all'Auditorium del Conservatorio alle 20:15, con replica il 15 e con anteprima per i giovani l'11, però al Cinema Teatro di MPX. Benissimo, grazie a Filippo Juvarra per averci dato tutti quanti gli appuntamenti più importanti dell'orchestra di Padova e del Veneto. È tutto anche per questa edizione. Vi ricordo che l'intera edizione del TG delle 15 sarà disponibile da questa sera sul canale Telechiara di YouTube. L'informazione in diretta invece tornerà alle 16:30 con il nostro TG Flash. Grazie per averci seguito, buon pomeriggio.